quando finisce un legame importante, spesso si tende a voler mutare qualcosa del proprio aspetto, quasi a sottolineare il taglio netto col passato. Un cambiamento di rotta, repentino, ma definitivo. Così sembra accadere anche nel caso di Francesca Pascale. Dopo la fine del matrimonio con Paola Turci, la 39enne cambia look. Da bionda diventa bruna. Le immagini del cambio look dell'ex compagna di Silvio Berlusconi le condivide su Instagram colui che è stato artefice della trasformazione della napoletana, il parrucchiere dei VIP Roberto Carminati, volto conosciuto in TV per le sue apparizioni a Detto Fatto qualche anno fa. L'hairstylist in passato ha avuto tra i clienti, eccellenti, anche Massimiliano Rosolino, Antonella Clerici, Roberta Capua. Francesca mantiene sempre il suo taglio corto, anche se leggermente diverso, grazie a un ciuffo più corto e una frangetta scalata. La chioma, però, diventa scura, castana, pur conservando dei riflessi color miele, per dare ancora più luce al suo volto. Carminati la definisce brunette e la ringrazia per la fiducia che gli ha accordato. La Pascale aveva sposato la cantante 60enne il 2 luglio del 2022. Il fidanzamento, però, era iniziato molto prima. In estate è arrivata l'ufficialità dell'addio dopo una relazione durata in totale circa 5 anni. Lei al Corriere della Sera aveva detto a luglio scorso: "Sto attraversando un grande dolore, ma la vita mi ha insegnato che prima di amare qualcuno bisogna sapere amare se stessi." Una fine, quindi, può diventare un atto d'amore nei propri confronti, ed è per questo che ho deciso di allontanarmi. Quando un progetto che nasce a lungo termine si interrompe in anticipo, per me è un fallimento.